Roma è in piena demonnezza, queste le testari parole di Sabrina Ferilli che paga l'immigrato per pulire la via di casa. Subito la reazione di un dobro sempre riccio all'aumento dell'acide, dell'ici, dell'atasi e dell'imut accitua il sonno di corone di un elettorato si detto agli zingari a ravanare i cassonetti. Il sindaco di Roma vuole inasprire le pene per i nomadi, preoccupati anche i dick dick e i camaleonti, tranquilli i cugini che si sono trasferiti in campagna.